Quando sono venuto qui con i miei amici non avevamo nemmeno l'ombra di un problema Quello era il passato Questo è il presente I selvaggi di questi se torturano Uccidono Senza alcun rimorso Hanno fatto prigionieri i miei amici Jason, tirami fuori di qui Per venderli come schiavi Il problema non è se i miei amici sopravvivranno Ma quanto oltre voglio spingermi Per riportarli indietro L'unico modo per andarsene dall'isola E trasformarsi in qualcosa che non avrei mai voluto diventare Ah, dimenticavo Ho un'offertona per voi Un'isola privata Per la testa di Jason Brody Aguero Arla Verso il guerriero. La via porta al cuore. Segui la via. Jason, sei degno del tuo Tatao. Degno di calcare la via del guerriero. Boss! Dove sei? Ti portiamo da lui. Penso di sì. Là! Perché ti trovi qui? Ehi! Che tatuaggi! Mi hai salvato. Noi, Jason. Buon giorno, Jason. Ah, questo posto è un minore. Oh, mia! Basta, ti prego Ti scongiuro, non mi toccare Non ce la faccio più Sei salvo Ehi, fratello, che cosa ti è successo? È una lunga storia L'hanno ucciso Boss e Hoyt, figli di puttana Un fratello non bastava, li prenderò Tutti, lo giuro Qual è il tuo desiderio? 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 Il suo niente, il suo niente, il suo niente. Ma è detta? La difficoltà, ti può chiedere. Siamo i guerrieri dei Rakyat e io vi condurrò alla gloria! Ho vinto. Tutti pensano che sono cattivissimo perché vengo dalla Germania. Mi hanno promosso per il mio accento. Sam, sei americano? Yo! Mettiamo le canterine sulla torta. Abbiamo vinto! E' qua per me! America, fuck me! Ora ci mettiamo la ciliegina e uccidiamo Haidu giocando a Puggeria! Forse inizierò con... con la lulare. Jason, dove sei? Grazie a Dio! Grazie a Dio! Merda, temevo non arrivassi. Dobbiamo andarcene da qui. Ok. Cazzo! E' ora di imparare! Che... Merda! Vado mirando! Che broia! Non può adattorci... Tempio... Ti sto aiutando. Ce... iti... Acquita... Oh, il vero, il vero. Sei pronto, guerriero. Ecco la tua clama. No, Jess, ti prego, no, no, ti prego, no, no, ti prego. Jess, tentate di andare. Non sarai un guerriero, un eroe. I tuoi amici andranno avanti. Avranno figli e vite noiose. Resta qui, la giungla sarà per sempre tua. E tu ne sarai l'unico re. Senza di loro non dovrai mai andartene. La violenza è finita. Basta. Mai più sangue. Ti amo. Non lascia me. Mi dispiace. La violenza. La violenza. Mi. Ma. Mi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.